Alcune persone si ambientano subito A loro viene facile Deve essere bello Mi scusi, comprerebbe dell'alcol per me e i miei amici? Oh, così si fa! Non è mai successo, ok? Oh mio Dio! Vi va di fare Valtoria stile rockstar? Seguitemi È da paura Potete fare come volete qua sotto, però nessuno salga di sopra È davvero pazzesco Benvenuti da mare Con chi stavi? Con degli amici di scuola Tua madre è un tesoro, eh? Meg, voglio presentarti una persona Cosa? Saluti da mare Sapete dov'è la festa? Ai nostri numeri Te l'avevo detto che c'erano tutti Non possiamo andare Che cavolo Guarda qua Meggie Sento quei tuoi occhioni da cerbiata che mi guardano Perché mio figlio Passa del tempo in casa tua? Alcune persone si ambientano subito Spogliati Quello che mi hai fatto Non lo dimentico Ti prego, ti prego Come ci si sente A guardare Da fuori Non mi divertivo così da un sacco di tempo Ciao a tutti Sì Ciao a tutti